Attenzione Francesco, la radio Belva in nord della bella Italia, Belva bellissimo, Belva senti Al Pacino in onda qua in sud Italia, attesa di carico in Cefalu, cambio, cambio. Abbiamo un attacco qua, siamo attaccati dai coreani, hai capito? C'è la Corea in onda, arrivano i siruri qua, Belva senti il gioco, zucchero, ma che sei eccitato? Cosa prendi, Belva, che sei tutto eccitato? Zuccaro. Dai Francesco, metti la manetta e vediamo se superi la striscia di gazza, Franco. Accelera, accelera che gazza è elevata qua. Al Pacino in onda, cambio. Capacapa, capa, hai superato gazza, Francesco, una meraviglia. Hai superato gazza, ribonasera. Buonasera, buonasera, minimo in regime qua, giusto quanto basta. Vita mia, sentite Al Pacino, cambio. Ma che hai fatto, Giuse? Sei tutto eccitato? Che hai fatto? Hai trovato lì una bella coreana? Sì, sì, sono fidanzato con la sorella di Salem Alecchila, come si chiama quello? Il coreano, coreano. Madonna mia, zucchero. Se eventualmente fai fatica, c'ho l'asso nella manica, hai capito? Francesco, l'asso nella manica, sei in difficoltà? Dimmelo, dimmelo. Al Pacino in alta fedeltà che modula qua, cambio. No, non mollare mai, quando c'è la patata calda, approfittane, che è l'occasione fa l'omoladro, che abbiamo dato un altro cuore. Quintale qua, cambio. Atenzione, Alessio, la radio Demone, Cavaliere. Demone, buonasera. Senti, Sud Italia, ascolti Peppe Al Pacino. Senti, giù, cambio. Ciao, Prima Canna, Bracobaldo, buonasera. Buonasera, Prima Canna, ascolti Sud Italia. Sentite, trasportatore di sesso, Gio. Gio in onda radio qua, cambio. Cambio. Buonasera, Prima Canna, buonasera. Buonasera, Prima Canna, buonasera. Buonasera, Prima Canna. Un attimo che ha sentito il re di Puglia, Bracco. Buonasera, buonasera, buonasera. Buonasera, re di Puglia, cordialità, buonasera. Al Pacino in onda qua, coordinante di Cefalù, cambio. Ti sento, Bracco, ti sento che abbiamo fatto uso di una pasticca di quelle blu non ancora usate. sono tutto eccitato, perché quando ti sento me, eccito. Mi sento attaccato dalle api, ho sentito Luca. Luca, buonasera. Buonasera, Luca. Senti, al Pacino nella Terra Madre. Ascoltate il Tullman qua, cambio. Dalla voce sensuale mi sembra Michele. Buonasera, Michele. Che sento bella gente, ma le vecchie firme non le sento. Cadavere, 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 sentite Giova, dove sono i cadavere? Cadavere. Avanti, Giova al Pacino, aumenta la corrente. Ciao, Frescia Rossa, adesso ti ho intercettato nella mia ricevente qua. Buonasera, Frescia. Giova alla portante dalla Sicilia. La Sicilia in onda. Cambio. De Funti, si avvicina la festa. Avvocato. Buonasera, buonasera dalla Sicilia. Norde, sentite Al Pacino eccitato. Al Pacino, si è pianta. Ciao, repugnate Milano. Ciao, criminale nella Milano pulita. Criminale nella Milano disintossegata. Ascolti Al Pacino da Cefalucla. Cambio. Sono eccitato. Un attimo, nel mezzo della confusione, ho sentito Fiorenzola. Attento Angelo, la radio trottolino, collega di altissima qualità e fedeltà. Senti l'amico tuo, Gio, che ti chiama Angelo. Grande modulatore, grandissimo modulatore. Al Pacino ti chiama Angelo. Bracco, senti Gio. Dimmi, se solamente parlando sentite Al Pacino la portante qua. Ascoltate Al Pacino. Luca, ti sento in mezzo alla confusione, ma non riesco a distinguere dove siete. Sento Luca, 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 forte, Luca. Buonasera. E Bracco, chiamo, Vumanna e risponde. Trottola, trottola. Attenzione, Cavaliere Bracco, senti Gio. Bracco, c'è la striscia di gazze elevata. Ci vogliono i siruri coreani stasera. Ci vogliono i siruri coreani. Bracco! Come si chiamano coreano? Non mi ricordo come si chiamano coreano. Biki Gimbera, come si chiamano? Sì, è giù dita. Avanti, Dio Al Pacino. Senti Luca. Salvo ordinato. Dio Al Pacino. Dove sei Luca? Senti Luca. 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 Dio Al Pacino. Senti Ario. Senti Ario. Senti Ario. Senti Ario. Senti Ario. Dio Al Pacino. Ciao Frescia Rosa. Adesso ti ho intorsettato in Monte Feltro. Con la speranza che mi senti io ce lo sto mettendo quasi tutta. Al Pacino che ti saluta. Frescia Luca. Cambio. Senti Ario. Sento tanta gente riva, tutta la bellezza del mondo, ma non sento i cadaveri. Non sento quelli che scrivono 45 cada crema nei torti. Saluto se c'è qualche cadaveri in ascolto, lo saluto. Scegliere! Dimmi amico mio, Bracco, dai che ce l'hai a grosso, ce l'hai sotto, Bracco! Dimmi quanto mi vuoi bene da uno a dieci. Attenzione, canale 45, nordi della bella Italia. Ascoltate la Sicilia, sentite coordinate di Cefalù, KK. Ciao Francesco, buonasera da Piacenza. Vita mia, vita dolce, scaranza nostra. Tu sei la mia vita. Fai battere il suo cuore del Napoli, Napoli! E vado di nuovo quello con la minchia a direttiva là. Francesco, dai, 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 Francesco, che sei in onda! In live, in live, in live! Felix, senti il Gio! Ecco, bravo io, bravo, bravo! Felix, senti il Gio! Ti sento, ti sento Gio! Ti sento e ti vedo Gio! Questo mi fa veramente piacere! Sei bello Gio! Lange, così è la Bibbia! Questa è la Bibbia, la voce della verità! Sentite al pacino zuccaro! Altacino alla portante qua! Cambio, in live, live! Ti donna veramente quel cappello! Vai tranquillo! Mi sembri un re, cambio! Francesco, ti dico una cosa, il cappello è come il sigalo, si deve saper portare! Tutto rocce! Non mi abbandonare, frangere! Non mi ademorare, che sono salito dalle api qua! Ascoltate al pacino! Sentite, coordinate Cefalù, attesa di carico qua! Al pacino alla portante! Sentite la Bibbia! Ma il cos'è di sempre il sigla! Via, via! Qui è? Buonasera! Ciao, bene, per il pacino! Buonasera, questo ha l'odore! E per parte di il sigla! Siamo in due, che siete voci! Ciao, Gallo, nelle province messinesi! Buonasera! Buonasera, Gallo! Coordinate di Cefalù qua! Parking, cambio! Sentite, sto cazzo di Pullman eccitato! Cambio! Cap, lettera e divertiti! Una buona serata! Ciao, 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 ciao! Ciao, ciao, poco! A vero, va! Giovanna, fermelo tu, cosa fa di meglio di me! A vero, va! A vero, va! A vero, va! Ciao, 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 ciao! Ciao, Michele! Buonasera! Buonasera, Cavaliere Michele! Al Pacino in onda qua! Cambio! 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 Con le scuse, ma mi ha chiamato la guida! Ciao, Michele Michele, Michele Michele, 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 Buonasera! Buonasera, Michele! Senti, Pepe Arpacino del sud qua! Buonasera, Michele! Buonasera, Michele! Buonasera, Gariaria! Cemasera, Michele! Guarda Giappa, Michele, c'è un bairamma, hai capito? C'è un attacco aereo! Ci sono stasera i bombardamenti, bombardamenti. Ciao guerriero Franco, buonasera. Ascolti Peppe Alpacino, guerriero. Ultime battute che serviamo per il carico. Buonasera signori, cavalieri d'Italia, mediatori di frequenza. Giudici, sentite, Peppe Alpacino, cambio. Michele, Michelina, Grosseto, senti già, zucchero. Ciao calibro, calibro, buonasera. Senti Alpacino dal vivo qua, in laser. Calibro, senti Alpacino in versione laser, laser. Complimenti, 920 di Gaza qua. Gaza segna 920. Salutes. Vabbè ragazzi, vi saluto e vi auguro una felice settimana a tutti, che vi posso dire che stanotte possiate scopare una bella cena, una bella bistecca con l'osso, un quartino di vino e una bella pomigliata, che c'è ciò? Se che non c'è altro? Dimmi, bellissimo, buonasera, hai superato nettamente Gaza qua? Ti hanno aggredito, non l'ho capito, ciao! Chiara ragazzi, chiuso!